Il matrimonio Il campo Maremmo Un ce n'è pane secco La domanda ha validità Tre anni Va bene così Senta se le grattugiata si Un c'erano delle vecchie curiose Chi la sarebbe la vecchia signora curiosa Scusate un cretino Mi stai riconoscendo? Si è l'amico di Giovanni Ciao Ma non ti ricordi di me? Luigi cosa stavo dicendo? Non lo so Come sacerdote non credo di poter far nulla per voi Chi dice a mamma che non rompa più coglioni? Come amico? Alla salute L'altra mezza che ho perso Sbattendo addosso Come sacerdote Come sacerdote Come sacerdote Come sacerdote